La parrocchia Gesù Risorto di Via Fontana presenta la quattordicesima edizione dell'Ognocco alla Fontana. Sabato primo giugno special guest Lino Calone live a seguire Gino Grazioso, cover band di Gigi Finizio. A chiusura Davide Arena, una scommessa per due. Domenica 2 giugno Carbine Albano, cover band di Albano Carrisi. A chiusura tanto divertimento con Gerardo Amarante. Anche quest'anno presente il concorso Murales ed Intorni. Il ricavato andrà per il completamento del nuovo complesso parrocchiale. Vi aspettiamo in Via Fontana a Pagani.